signorina felicità a quest'ora scende la sera nel giardino antico della tua casa nel mio cuore amico scende il ricordo e ti rivedo ancora e vrea rivedo e la cellule ad ora è quel dolce paese che non dico signorina felicità è il tuo giorno a quest'ora che fai tosti il caffè e il buon aroma si diffonda intorno o cucilini e canti e pensi a me all'avvocato che non fa ritorno e l'avvocato è qui e pensa a te pensa ai bei giorni di un autunno addietro villa marena a somma dell'ascesa coi suoi ciliezi e con la sua marchesa dannata e l'orto dal profumo tetro di busso e i cocci in numeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa villa marena dolce la tua casa in quella grande pace settembrina la tua casa che veste una cortina di gran turco fino alla cimasa come una dama secentista invasa dal tempo che vestì da contadina bell'edificio triste inabitato grate panciute logore contorte silenzio fuga delle stanze morte odore d'ombra odore di passato odore d'abbandono desolato fiabe defunte delle sovrapporte ercole furibondo ed il centauro le geste dell'eroe navigatore fetonte il po lo sventurato amore d'arianna minosse e minotauro dafner in corsa trasmutata in lauro tra le braccia del nume ghermitore penso l'arredo che malinconia penso l'arredo squallido e severo antico e nuovo la pirografia sui divani corinzi dell'impero la cartolina della bella otero alle specchiere che malinconia antica su pellettile forbita armati immensi pieni di lenzuola e tu rammendi paziente a vita semplicità che l'anima consola semplicità dove tu vivi sola con tuo padre la tua semplice vita quel tuo buon padre in fama di usuraio quasi bifolco mi accoglieva senza inquietarsi della mia frequenza mi parlava dell'uve e del massaio mi confidava certo antico guaio notarile con somma deferenza sento avvocato che mi traeva inquieto nel salone talvolta con un atto che leggeva lentissimo in segreto io l'ascoltavo docile distratto da quell'odor di inchiostro putrefatto da quel disegno strano del tappeto da quel salone buio e troppo vasto la marchesa fuggì le spese cieche da quel parato a ghirlandette a greche dell'ottocento e dieci ma il catasto da quel tic tac dell'orologio guasto l'ipotecario è morto e l'ipoteche capiva poi che non capivo niente e sbigottiva ma l'ipotecario è morto è morto e se l'ipotecario è morto allora fortunatamente tu comparivi tutta sorridente ecco il nostro malato immaginario sei quasi brutta priva di lusinga nelle tue vesti quasi campagnole ma la tua faccia buona è casalinga ma i bei capelli di color di sole attorti in minutissime trecciuole ti fanno un tipo di beltà fiamminga e ripeto la tua bocca vermiglia così larga nel ridere nel bere e il volto quadro senza sopracciglia tutto sparso dai feri di leggere e gli occhi fermi l'iridi sincere azzurre un azzurro di stoviglia tu m'hai amato dai begli occhi fermi rideva una blandizia femminina tu ci vettavi con sottili schermi tu volevi piacermi signorina e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi ogni giorno salivo alla tua volta pel soleggiato rapido sentiero il farmacista non pensò davvero un'amicizia così bene accolta quando ti presentò la prima volta l'ignoto villeggiante forestiero da allora già la mensa era imbandita mi trattenevi a cena era una cena d'altri tempi col gatto e la falena e la stoviglia semplice e fiorita e commento dei cibi e maddalena decrepita e la siesta e la partita per la partita verso ventunore giungeva tutto l'inclito collegio politico locale il montoregio notajo il signor sindaco il dottore ma poiché trassognato giocatore quei signori m'avevano in dispregio ma era più dolce starmene in cucina tra le stoviglie a vividi colori tu tacevi tacevo signorina godevo quel silenzio e quegli odori tanto tanto per me consolatori di basilico d'aglio di cedrina maddalena col sordo brondolio disponeva gli arredi ben detersi rigovernava lentamente ed io già smarrito nei sogni più diversi accordavo le sillabe dei versi sul ritmo eguale del lacciottolio sotto l'immensa cappa del camino in me rivive l'anima ad un cuoco forse godevo il sibilo del fuoco la canzone di un grillo canterino mi diceva parole a poco a poco e vedevo pinocchio è il mio destino vedevo questa vita che mi avanza chiudevo gli occhi nei presagi grevi aprivo gli occhi tu mi sorridevi ed ecco rifioriva la speranza giungevano le risa i motti brevi dei giocatori da quell'altra stanza bellezza riposata dei solai dove il rifiuto secolare dorme in quella tomba tra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai bianca bella così che sussultai la dama apparve nella tela enorme è quella che lasciò per infortuni la casa al nonno di mio nonno e noi la confinammo nel solaio poi che porta pena l'han veduta alcuni lasciare il quadro in certi noviluni sode il suo passo lungo i corridoi il nostro passo diffondeva l'eco tra quei rottami del passato vano e la marchesa dal profilo greco alto cinta l'un piede ignudo in mano si riposava all'ombra d'uno speco arcade sotto un bel cielo pagano intorno a quella che rideva illusa nel ricco peplo e che morì di fame era una stirpe logora e confusa topaie materassi vasellame lucerne ceste mobili ciarpame reietto così caro alla mia musa tra i materassi logori e le ceste verano stampe di persone egregie incoronato dalle fronti rege vera torquato nei giardini d'este avvocato perché su quelle teste buffe si vede un ramo di ciliegie io risi tanto che fermammo il passo e ridendo pensai questo pensiero oimè la gloria un corridoio basso tra ceste un canterano dell'impero la brutta effigia incorniciata in nero e sotto il nome di torquato tasso allora quasi a voce che richiama esplorai la pianura autunnale dall'abbaino secentista ovale a teleietti fitti ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale non vero è bello come in uno smalto a zone quadre apparve il canavese ivrea torrita i colli di montalto la serra dritta gli alberi le chiese e il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto ecco pensavo questa è la marena ma laggiù oltre ai colli dilettosi c'è il mondo quella cosa tutta piena di lotte e di commerci turbinosi la cosa tutta piena di quei cosi con due gambe che fanno tanta pena l'eguagliatrice numera le fosse ma quelli vanno spinti da chimere e vane divisi e suddivisi a schiere opposte intesi all'odio e alle percosse così come ci son formiche rosse così come ci son formiche nere schierati al sole o all'ombra della croce tutti travolge il turbine dell'oro o musa oimè che può giovare loro il ritmo della mia piccola voce meglio fuggire dalla guerra atroce del piacere dell'oro dell'alloro l'alloro o bimbo semplice che fui dal cuore in mano e dalla fronte alta oggi dall'oro è premio di colui che tra clangordi buccina e sesalta che sale cerretano alla ribalta per far di sé favoleggiare altrui avvocato non parla che cos'ha o signorina penso ai casi miei a piccole miserie alla città sarebbe dolce rester qui con lei qui nel solaio per l'eternità per sempre accetterebbe accetterei tacqui scorgeva un atropo soletto e prigioniero stavassi il riposo alla parete il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto come lo vellicai sul corsaletto si librò con un ronzo lamentoso che ronzo triste è la marchesa in pianto la dannata sarà che porta pena nulla sudiva che la sfinge in pena e dalle vigne ad ora ad ora un canto oh mio carino tu mi piaci tanto siccome piace al mar una sirena un richiamo salzò querulo e rocco è maddalena inquieta che si tardi scendiamo è l'ora della cena guardi guardi il tramonto là com'è di fuoco restiamo ancora un poco andiamo è tardi signorina restiamo ancora un poco le fronti al vetro chini sulla piana seguimmo i neri pipistrelli a frotte giunse col vento un ritmo di campana disparva il sole fra le nubi rotte a poco a poco s'annunciò la notte sulla serenità canavesana una stella tre stelle quattro stelle cinque stelle non sembra di sognare ma ti levasti su quasi ribelle alla perplessità crepuscolare scendiamo è tardi possono pensare che noi si faccia cose poco belle ozzi beati a mezzo alla giornata nel parco dei marchesi ove la traccia restava appena dell'età passata le stagioni camuse senza braccia fra mucchi di letame e di vinaccia dominavano i porri e l'insalata l'insalata i legumi produttivi deridevano il busso delle aiole volavano le pieridi nel sole e le cetonie e i bombi fuggitivi io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole tutto mi spiace che mi piacque innanzi a rimanere qui sempre al suo fianco terminare la vita che mi avanzi tra questo verde e questo lino bianco se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi vennero donne con proteso il cuore ognuna dileguò senza vestigio lei sola forse il freddo sognatore educherebbe al tenero prodigio mai non comparve sul mio cielo grigio quell'aurora che dicono l'amore tu mi fissavi ai begli occhi fissi leggevo uno scomento indefinito le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente e dissi mia cara signorina se guarissi ancora mi vorrebbe per marito perché mi fa tali discorsi vani sposare lei me brutta e poveretta e ti piegasti sulla tua panchetta facendo al viso coppa delle mani simulandosi inghiozzi acuti e strani per celia come fa la scolaretta ma nel chinarmi su di te m'accorsi che sussultavi come chi s'inghiozza veramente ne sa più ricomporsi mi parve udire la tua voce mozza dagli ultimi singulti della strozza non mi tenga mai più tali discorsi piange e tentai di sollevarti il viso inutilmente poi colto un fucello ti vellicai l'orecchio il collo snello già tutta luminosa nel sorriso ti sollevasti vinta d'improvviso trillando un trillogaio di fringuello donna mistero senza fine bello tu mai amato nei begli occhi fermi luceva una blandizia femminina tu cevettavi con sottili schermi tu volevi piacermi signorina e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi unire la mia sorte alla tua sorte per sempre nella casa centenaria ah con te forse piccola consorte vivace trasparente come l'aria rinnegherai la fede letteraria che fa la vita simile alla morte oh questa vita sterile di sogno meglio la vita ruvida concreta del buon mercante inteso alla moneta meglio andar sferzati dal bisogno ma vivere di vita io mi vergogno sì mi vergogno essere un poeta tu non fai versi tagli le camicie per tuo padre hai fatta la seconda classe t'han detto che la terra è tonda ma tu non credi e non mediti Nietzsche mi piaci mi faresti più felice di un'intellettuale gemebonda tu ignori questo male che s'apprende in noi tu vivi i tuoi giorni modesti tutta beata nelle tue faccende mi piaci penso che leggendo questi miei versi tuoi non mi comprenderesti e a me piace chi non mi comprende ed io non voglio più essere io non più l'esteta gelido il sofista ma vivere nel tuo borgo natio ma vivere alla piccola conquista mercanteggiando placido in oblio come tuo padre come il farmacista ed io non voglio più essere io il farmacista nella farmacia meloggiava un farmaco sagace vedrà che dorme le sue notti in pace un sonnifero d'oro in fede mia narrava intanto certa gelosia con non so che lo quacità mordace ma c'è il notaio pazzo di quell'oca ah quel notaio creda un capo a meno la signorina è brutta senza seno volgaruccia lei sa come una cuoca e la dote la dote è poca poca diecimila chissà forse nemmeno ma dunque c'è il notaio furibondo con lei con me che vogli presentarla a lei non mi saluta non mi parla è geloso geloso un finimondo pettegolezzi ma non le nascondo che temo temo qualche brutta ciarla non tema parto parte e va lontana molto lontano vede cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo davvero parte quando in settimana ed uscì dall'odor di pecaquana nel plenillunio settembrino al rezzo andai vagando nel silenzio amico triste perduto come un mendicante mezzanotte scoccò lenta rombante su quel dolce paese che non dico la luna sopra il campanile antico pareva un punto sopra unì gigante e molti mesti e pochi sogni lieti solo pellegrinai col mio rimpianto fra le siepi le vigne e i castagneti quasi d'argento fatti nell'incanto e al cancello sostai del campo santo come s'usa nei libri dei poeti voi che posaste già sull'altra riva immuni dalla gioia dallo strazio parlate o morti al pellegrino sazio giova guarira giova che si viva o meglio giova l'ospite furtiva che ci affranca dal tempo e dallo spazio a lungo meditai senza ritrarre la tempia dalle sbarre quasi a scherno sudiva il grido delle strigi al terno la luna prigioniera fra le sbarre imitava con sue luci bizzarre gli amanti che si baciano in eterno bacio lunare fra le nubi chiare come di moda settant'anni fa ecco la morte e la felicità l'una mi incalza quando l'altra appare quella mesilia in terra d'oltremare questa promette il bene che sarà nel mestissimo giorno degli addii mi piacque rivedere la tua villa la morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli tra i pendii già trapunti dei bei colchi cililla forse vedendo il bel fiore malvagio che i fiori uccide e semina le brume le rondine mi addestravano le piume al primo volo timido randagio e a me randagio parve buon presagio accompagnarmi loro nel costume viaggio viaggio con le rondini stamane dove andrà dove andrò non so viaggio viaggio per fuggire altro viaggio oltre marocco ad isolette strane ricche in essenza in datteri in banane perdute nell'atlantico selvaggio signorina sia torni d'oltremare non sarà già da altri sono sicuro di ritrovarla ancora questo puro amore nostro salirà all'altare e vidi la tua bocca sillabare a poco a poco le parole giuro giurasti e disegnasti una ghirlanda sul muro di fiole e di sette coi nomi e con la data memoranda 30 settembre 907 e a non sorrisi l'animo godette quel romantico gesto di ducanda le rondini che arrivano assordanti che arrivano che arrivano parole d'addio guizzando ratte come spole incitando le piccole migranti tu seguivi gli stormi lontananti ad uno ad uno per le vie del sole un altro stormo s'alza ecco s'avvia sono partite e non le salutò lei devo salutare quelle no quelle terranno la mia stessa via e in un palmetto della barberia tra pochi giorni le ritroverò giunse il distacco amaro senza fine e fu il distacco d'altri tempi quando le amate in bandelisce e in crinoline protese da un giardino venerando si inghiozzavano forte salutando diligenze che andavano al confine ma apparisti così come in un cantico del prati lacrimante l'abbandono per l'isola perduta nell'atlantico ed io fui l'uomo d'altri tempi un buono sentimentale giovane romantico quello che fingo ad essere e non sono la prima volta è un'estima non sono l'unico è un'estima che non sono l'unico e non sono l'unico dell'unico si si e non sono l'unico e non sono